Allora, professor Franzina, l'emigrazione è un fenomeno complesso, molto lungo nel tempo, però lei, trattando Triveneto e immigrazione, racchiude l'ambito geografico perché Veneto, Friuli e Trentino presentano degli aspetti comuni per quanto riguarda l'epopea migratoria. Ce li può riassumere? Ah, beh, sono semplici, sono quelli che si possono riscontrare anche nelle tradizioni attuali, cioè voglio dire, c'è una comune propensione, ad esempio, al lavoro e una capacità anche di esercitarlo per sopperire alla mancanza di risorse che ci sono a casa propria. Questa è la chiave di volta. Poi c'è una mentalità comune molto tendenzialmente conservatrice e anche una religiosità fortemente spiccata, cioè senza escludere anche uno spazio laico, però fondamentalmente sono le popolazioni venete, friulane e trentine sono molto attaccate alla Chiesa. Tra l'altro la Chiesa segue anche quando lo Stato italiano non lo può fare o non lo vuole fare ancora, segue in qualche modo di più gli emigranti perché c'è una forte presenza del clero, soprattutto il clero missionario. Da una certa data in poi ci sono congregazioni e ordini religiosi come gli scalabriniani che sono effettivamente un punto di riferimento. Dopo naturalmente le cose si differenziano e credo ci siano anche delle tendenze, addirittura si vede una tendenza dei friulani in un certo senso, dei trentini in un altro. Il momento drammatico è quello della Prima Guerra Mondiale. Ecco, lei ha dedicato un centinaio di pagine alla Prima Guerra Mondiale. Parla di presa di coscienza dell'italianità e di una emigrazione di rientro per andare a combattere, ma ce lo spieghi meglio. Niente, è che c'è la guerra che mette evidentemente in condizioni di gente che stava già prima sulle sue, ma che comunque non aveva motivi di conflitto, poniamo i Veneti e i Trentini, in contrasto, perché c'è effettivamente, i Trentini si consideravano sudditi, ma non era tanto essere filo-austriaci, perché erano italiani di lingua, però avevano un rapporto con l'imperatore proprio e quindi nascono degli attriti, ma fondamentalmente non è che sia grave la situazione che si determina o negli Stati Uniti o in Brasile di questo genere, casomai sono le corrispondenze che arrivano dall'Italia, quindi dal Trentino e dal Veneto, che sono investiti dal turbine della guerra e mettono in evidenza propensioni diverse che vengono nel caso veneti trentini riassorbiti dopo la fine del conflitto, ma che vi danno l'idea di una differenza obiettiva che non è linguistica, per il dialetto trentino è molto simile al dialetto veneto, non è culturale perché è la stessa cultura contadina e religiosa, però su questo tema che poi stava a cuore fino a un certo punto a della gente che era andata via dalla penisola per bisogno e anche dalle montagne trentine per la stessa ragione. Fondamentalmente sono in una nuova terra, in una nuova patria. L'emigrazione consente di capire molte cose, anche quelle che ci sono ai giorni nostri, sulla chiusura delle frontiere, perché è una cosa ricorrente, gli italiani e i veneti con loro l'hanno subita in varie occasioni, in tempi diversi. Ecco, un filo rosso che lega il libro è la violenza purtroppo che i nostri migranti hanno subito all'estero, in particolare in Brasile. Una violenza, secondo lei, qual è la causa preponderante? Ma di solito la violenza ai danni degli immigrati è causata da tensioni che si possono verificare normalmente quando vengono a contatto gruppi con tradizioni, linguaggi diversi, ma che vengono usate subito, strumentalizzate subito dalla rotta politica nei singoli paesi. C'è una storia che noi abbiamo sotto gli occhi adesso, in realtà seppure esistono, ed esistono senz'altro, delle differenze che possono portare allo scontro fra i protagonisti, non è che siano quelli i responsabili delle derive e degli usi politici della contraddizione. Anche perché poi sappiamo che la conoscenza diretta fra coloro che sono emigrati in un paese straniero e man mano si ambientano e la possibilità di farsi capire per chi si è
e di solito passa attraverso l'appropriazione della lingua. Quando uno che viene da un paesino del Veneto o del Trentino o anche del Friuli e arriva o in Brasile dove si parla portoghese o in Argentina dove si parla lo spagnolo o negli Stati Uniti dove si parla l'inglese, con tempi diversi perché è più facile imparare lo spagnolo e il portoghese che non l'inglese, però riescono a spiegarsi e dopo quando si spiegano, se non subentrano delle complicazioni come durante il fascismo per volontà politiche contrastanti, riescono a conoscere e a farsi conoscere meglio, ma superato quell'ostacolo rimane sempre il rischio, ce lo vediamo anche ai giorni nostri, di tensioni che vengono poi usate, perché c'è poco da fare, sono le più vistose e a pagarne il prezzo per molti decenni sono stati gli italiani all'estero, con morti, feriti, uccisioni, maltrattamenti.